Benvenuti al Giro del Mondo in 80 giorni, a cura di Radio Nostra, ogni martedì sera in diretta streaming dalle ore 21. Allacciatevi le cinture. Si parte. Buon ascolto. Eccoci qua, buonasera a tutti, 19ª puntata del Giro del Mondo in 80 giorni. Nel cestello della nostra mongolfiera c'è Stefano, ciao Stefano, Buonasera a tutti. e c'è Rossella. Rossella, la vedi Rossella? Sul cestello? No, deve ancora... Eccomi. Ah, ci sei? Ah, proprio all'ultimo momento hai preso la fune giusta per salire. Esatto. Dopo aver sbagliato mongolfiera varie volte. Ah, ecco perché. Come andiamo Rossella? Bene? Bene, Passato tutto quanto bene? e certo. Va bene. Allora, passiamo subito col primo brano. Il primo brano è di un gruppo rock locale, gli Everlife, che partecipano a un concorso rock in regione. È un concorso nazionale con i vari gruppi regionali. Li avremo il prossimo martedì con noi. Intanto ascoltiamoci il brano che è in cara. Thank
passing by used to cling to the notion. One by one is that I'm starting to realize that the more you crave the feeling and the more you have to try. All this time I wasn't looking the right way, and it's alright, it's okay. Don't find a way to take a step unconscious. You won't touch me now. Gotta get on the way. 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 All the way, gli Everlife qui con noi. Vi ricordo che la prossima settimana saranno presenti qui da noi nel Giro del Mondo in 80 giorni. E noi adesso passiamo con la nostra mongolfiera, restiamo in zona lagunare e abbiamo il nostro primo ospite, il professore Alvise Sommariva. Buonasera professore. Buonasera a tutti. Buonasera. Allora, professore di matematica, mentre andava il disco già parlavano di matematica, non ci ho capito un tubo sui vari discorsi che facevate. Perché abbiamo chiamato Alvise, Stefano? Allora, abbiamo chiamato Alvise in prossimità del Pi Greco Day 14 di marzo per parlare della matematica e per capire, per raccontare un po' a tutti qual è il percorso che fa un matematico nella sua carriera, di cosa si occupa e per quale motivo il suo lavoro è interessante, anche per chi non capisce niente di matematica. Sì, e sono le prime robe che ti domandano. Te che mestiere fai? Ah, io insegno matematica. È la prima roba che ti dicono, ma Stefano lo sa. Ah, io di matematica non ho mai capito niente. Questo è l'ABC istituzionale, cominciano sempre da queste frasi qua. Oppure ti dicono, il mio professore delle superiori era tanto cattivo. Cioè, sempre queste le storie che arrivano a finire. E quindi la matematica serve o non serve? A me serve, se no non mangio. Ecco, No. E qual è stato il percorso seguito per sviluppare proprio una carriera da matematico? Dopo i primi studi, quali sono state le molle che hanno spinto verso la matematica e poi via via come questa è diventata una passione, un lavoro e come si è portata avanti, insomma, per produrre appunto un personaggio che insegna analisi numerica all'università. Allora, io insegno intanto analisi numerica, il punto è che magari la gente non ha la più pallida idea di cosa sia, vuol dire fare matematica col computer in parole povere. Quindi facendo matematica col computer tu fai analisi numerica, questa è l'idea. E quindi risolvi tipicamente quei problemi che facendo conti carta e penna non riesci a risolvere, che invece col computer in qualche modo, con qualche conto, con qualche simulazione, riesci a risolvere con la precisione desiderata, per capirsi. Vuoi dire quel numero con tot cifre decimali giusto, sei in grado di farlo senza difficoltà. Quindi è più o meno quella scienza lì detta un po' in soldoni. Poi diventa tutto radicalmente complicato, ovviamente. L'Italia il tipo di problemi che ci sono, immagino che questi calcoli che vengono fatti col computer non siano i calcoli della lista della spesa, no? Ma si tratta di risolvere problemi più complessi, ma nello stesso tempo più interessanti e più utili. Potremmo avere un esempio di... Ti dico, io generalmente, per esempio, tu nei corsi di base devi fare di tutto per fare in modo che i ragazzi prendano un minimo di passione di quello che gli stai spiegando, perché se no vengono in aula, ascoltano, fanno l'esame, finito e vanno via. Quindi tu cerchi anche un po' di dirgli: guarda, questa roba che ti sto spiegando serve per risolvere quel problema. I primi che facciamo sono risoluzioni di equazioni, ma non tipo equazioni, cominci primo grado, secondo grado, ma poi fai anche equazioni di grado superiore, terzo grado, quarto grado, oppure gli risolvi del seno di x meno x uguale a 0, gli dici come calcolare numericamente. Questo è un esempio banalissimo,
Insomma, cerchi di fargli capire, però poi arrivano a tutte quelle cose, calcolo di aree, quindi attraverso l'integrale, calcolo di derivate che ti dicono come una funzione cresce, come farlo numericamente, risoluzione di equazioni delle derivate parziali, ordinarie, che servono molto alla fisica matematica, e cerchi di dirgli puntualmente qual è lo scopo di quello che stanno studiando. Ovviamente adesso qua magari non si capisce un tubo di quello che ho detto, però è importante che ogni volta tu gli dici: guarda, ti spiego questa roba perché ti serve nella tua carriera, probabilmente lì. E tutti questi problemi che di solito magari sono difficili da risolvere carta e penna, tu li fai risolvere appunto col computer, con qualche metodo speciale. Quindi, per esempio, una situazione fisica che può essere studiata da un punto di vista numerico può essere, che ne so, l'acqua che scorre all'interno di un fiume. E quindi Sì. il poeta vede questa acqua che scorre all'interno di un fiume e dice: guarda che bella che è l'acqua. Oppure il detto dice: aspetto che passi il cadavere del mio nemico nel fiume. Invece il matematico vede l'acqua nel fiume e cerca di capire. Allora, attualmente la cosa sta diventando un po' più complessa di così, almeno dal mio punto di vista. Ovviamente non è che può fare tutto, no, Stefano? Può cercare di fare qualcosa in particolare. Quello che fai è generalmente c'è un ingegnere o un fisico matematico, dipende chiaramente dalla persona che studia il problema, che ti dice l'acqua che scorre nel fiume segue queste regole, queste leggi, e per sapere questo dato particolare dobbiamo risolvere questa equazione. E tu quindi hai già fatto un salto, perché non devi più andare a pensare di andare nel fiume, fare misurazioni, cercare di capire cosa è importante, cosa non è importante. Tutto questo viene già codificato con un'equazione, no? E l'equazione generalmente ha così tante variabili in gioco che diventa terribile da risolvere a carta e penna. E quindi tu cerchi di avere dei metodi numerici tipicamente molto precisi e anche molto veloci, per fare in modo di poter risolvere questo problema, che può essere utile per la fluidodinamica, per qualsiasi sia la scienza applicata, insomma, di utilità. Quindi generalmente poi dimmi, vai. può essere interessante, non so, se uno deve capire per costruire. Non ho sentito l'ultimo, perciò l'audio. Per costruire un ponte, per costruire una Sì, diga. esattamente, no. Allora lì Per succede costruire che il ponte abbiamo il prossimo ospite dopo che ci parlerà del ponte di Messina. Ah, E a posto. No, quindi sì, per cui adesso attualmente, mentre una volta avevi il singoletto che cercava di fare tutto, no, Stefano, adesso c'è una forma di coordinazione, c'è l'ingegnere che ti dice: per risolvere il mio problema del ponte mi serve risolvere questa equazione. Ti arriva a te dicendo: io non la so risolvere questa equazione, come facciamo a risolverla? E tu ti dici: io sono in grado, non capisco niente di quello che hai fatto prima, però questa equazione io la so risolvere. O ti so dire se c'è una soluzione, se non c'è soluzione, se è unica la soluzione, e cerco anche di dirti delle proprietà di quella soluzione che hai, no? E quindi mi ci metto col computer e cerco in qualche modo di aiutarlo nel risolvere questo problema. Per cui dal coordinamento, se vuoi, dell'ingegnere, del fisico matematico, del matematico, tu riesci a risolvere quel particolare problema strutturale, magari sul ponte, insomma. Quindi il lavoro è proprio di mettere assieme delle competenze di diverse, alto livello e molto specifiche e tanto complesse che nessuno è in grado di conoscere tutti gli aspetti. Creare una metodologia, un metodo. Sì. Ormai è difficile, ormai vanno per un mondo molto coordinato, per capirsi, cioè in cui tu sai fare un blocchetto, l'altro sa fare un altro blocchetto, col tempo tu capisci un po' anche dei blocchetti degli altri, perché all'inizio non capisci proprio niente, e un po' alla volta dai, insomma, riesci a fare qualcosa di meglio, insomma, sommando i contributi di ognuno nel campo. È un livello altamente specialistico. È specialistico molto, sì, direi proprio di sì. E ognuno porta il suo contributo. Ognuno porta il suo contributo e dopo dalla fusione riesce a risolvere. Dico, io per esempio adesso sto lavorando con mio amico ingegnere di Modena, lavora all'Università di Modena, a Reggio Emilia Modena, e adesso lui ha un problema di natura cardiaca, per capirsi, oppure più particolare anche di vene, no? E quindi ha queste vene e lui ha dei liquidi che corrono in quelle vene, deve
e valutare, che ne so, la velocità, cosa faranno, se ci sono dei vortici o robe di questo tipo, mi pone un'equazione e io col mio contributo gli cerco di risolvere quella porzione che gli può servire per risolvere il suo problema. Per cui dopo fai tutte le simulazioni e vedi se la soluzione finale che hai tirato fuori effettivamente soddisfa quello che si vede nel mondo reale, oppure se effettivamente hai sbagliato qualcosa, allora ripensi al modello in modo tale che prima o poi riesci a risolvere il problema. Se si modifica l'equazione, ti ripropone la nuova equazione e lavori per risolvere la nuova equazione. E dal contributo di ognuno tu speri di dare qualcosa per il benessere dell'umanità. A volte probabilmente ci riesci poco, ma quel poco ti rende felice, insomma. Beh, è molto interessante sapere che appunto la matematica può servire anche proprio per risolvere problemi di questa natura, cioè se si dice devo fare un impianto, devo fare per un cuore per vedere come gira. Allora, adesso queste cose stanno andando, allora dire di moda è una parola sbagliata. Diciamo che stanno ricevendo molti, io non sono espertissimo di queste cose, ci tengo a dirlo. Io ho un campo molto specifico, però queste cose stanno andando molto per la maggiore, anche perché ovviamente sono attrattori di fondi di ricerca. Certo. E con fondi di ricerca, essendo attrattivi, chiaramente puoi cominciare a spenderli per assumere un ragazzo che faccia degli studi particolari e dopo anche, ovviamente lui acquisisce professionalità e può essere introdotto in questo mondo lavorativo. Quindi, per esempio, quella di queste questioni cardiovascolari, ma può essere qualsiasi cosa relativamente alle scienze applicate di utilizzo comune, insomma, al momento sono molto sponsorizzate, per esempio da PNRR e tutte quelle cose là che sappiamo bene della vita di tutti i giorni, insomma. Volevo chiederti quanto è cambiata la matematica sia nell'insegnamento che nello studio negli ultimi 20 anni, 30 anni. È cambiata parecchio come modo di fare, perché una volta, almeno a me piaceva un po' più per certi versi come era una volta. Adesso è tutta finalizzata a un qualche scopo, mentre una volta, se vogliamo, era un Più po' filosofica. era un po' più romantica, no? E ovviamente però nel romanticismo, diciamo, da una parte tu non focalizzavi l'attenzione su un aspetto che doveva essere decisivo, non so se notavi quella cosina, ti piaceva descriverci, guarda che bella quella cosina, adesso non ti puoi più permettere questo, devi essere sempre focalizzato su qualcosa che possa servire decisamente, per capirsi. Questo nella ricerca. Nella didattica è cambiata molto, perché anche Stefano, con cui insomma siamo amici da tanti anni, noi quando eravamo ragazzi, almeno parlo di quello che facevamo noi, dovevamo andare in cerca di andare a lezione, scrivere quello che diceva il docente. Il docente, se eravamo fortunati, aveva un libro proprio, ma in generale non era così, e tu dovevi andare là, prendevi appunti. Poi anche cercare i compiti che dava era complicato, dovevi andare in biblioteca a cercare di scartabellare qua e là per trovare qualche compito. Io trovavo tutti i compiti, meno quelli che mi servivano, ma li facevo tutti uguali, anche se non sapevo cosa facevo. Adesso, per cui era, direi, più romantica come cosa, no? Adesso invece è tutto molto, molto pensato. Per capirsi, uno studente che viene a lezione da me ha già tutte le dispense pronte, non deve comprarsi un libro. Gli esami che ho dato negli ultimi 7 anni li trova tutti online con le sue soluzioni. È proprio tutto diverso come sistema e hanno ancora il coraggio di lamentarsi, ai miei tempi sapessero. Ma è una discussione tra più persone. Chiudiamo il microfono, ecco. Senti, mentre gli alunni sono aumentati e sono diminuiti Gli nell'arco degli alunni sono anni? tanti, sono proprio tanti. Allora, ti dico, a ingegneria il mio numero è 200 più i fuori corso. E ovviamente, ma anche a livello strutturale l'università è cambiata tanto perché hanno aperto una valanga di corsi nuovi e più legati chiaramente al mondo attuale. Per esempio a matematica, oltre a matematica, noi avevamo matematica e basta. Dopo i primi anni è diventata la triennale e la magistrale invece di un corso unico come ai tempi nostri, e poi sono cominciate a nascere nuove lauree da informatica che una volta non c'era,
E dopo data science, che è una che va molto per la maggiore adesso, e potete immaginare dove serve già dal nome, oppure potrebbe esserci crittografia, cyber security e tutte quelle cose là, per cui è un mondo. Noi adesso abbiamo ingegneria matematica, hanno fatto questa fusione nella speranza di attrarre nuovi studenti, e tutte queste cose che sembra da poco hanno anche creato abbastanza casini, perché se hai tante lauree devi avere anche tante aule in concomitanza, e da qui si capisce il macello che può La succedere, difficoltà organizzativa. di difficoltà proprio di natura organizzativa e logistica, e per cui è fonte di tanti investimenti da parte dell'università per poter sopperire a queste mancanze, insomma, a queste difficoltà. Va bene, Elvise, Rossella volevi... No, volevo solo fare una domanda probabilmente abbastanza ripetitiva di questi tempi, e cioè l'intelligenza artificiale nel vostro campo è utile, rischia di sottrarre, di prendersi le vostre competenze, o siamo ancora di là da venire? Allora, io nel mio campo ho i miei antagonisti, diciamo così, che sono quelli di campi vicini che pensano di poter fare le stesse cose che faccio io, senza magari averne l'esperienza. Faccio un esempio, io sono molto specifico nel mio: gli ingegneri, sapendo usare un po' il computer, pensano di poter fare tranquillamente le cose che faccio io, e non funziona giù così. Stessa cosa gli informatici, per capirsi. Quindi noi abbiamo, essendo un terreno borderline, come dicono in inglese, visto che prima tra di noi parlavamo di Liverpool, pensano questo. In realtà con l'intelligenza artificiale al momento sta solo spostando l'interesse della matematica. Non so se mi sono spiegato bene. Quindi molti incominciano a andarsi a specializzare nel campo della computer science, intelligenza artificiale, perché intanto sono sicuri che lì trovano una valanga di fondi. Questa è la prima cosa che è di rilievo. E ovviamente questa cosa spinge quindi molti investimenti. Poi per quanto riguarda, diciamo, il mio, io non penso al momento di subire questi problemi che l'intelligenza artificiale possa fare il mio mestiere. Dopo però va a sapere, se diventa super brava, io non lo so. Però parlavamo anche prima con Stefano su problemi di base, pare ancora non essere così efficace, efficiente. Però posso dire per contro che mi capita questo: agli studenti gli chiedo: traducimi questo codice da questo linguaggio, io insegno MATLAB, a quell'altro linguaggio che è Python, e loro mi dicono: ah, questa roba la faccio con ChatGPT. E per me, io una volta per tradurre avrei fatto come qualsiasi persona, avrei guardato il codice e avrei cercato di fare un omologo nell'altro linguaggio, tipo italiano e spagnolo, ci aggiungo la S alla fine, robe di sto tipo. Ma adesso sapere che c'è ChatGPT che mi traduce un programma da un linguaggio a un altro, ovviamente ti fa capire che l'intelligenza artificiale comunque sta raggiungendo alti livelli anche nel mio settore. Quindi va tenuto presente, ma per il momento, insomma... Secondo me no, però magari quando sarò un po' più vecchietto, magari sì, però forse sarò in pensione e me la cavo. Va bene. Elvise, grazie mille per questi numeri che ci hai dato. E niente, noi abbiamo sempre microfoni aperti se vuoi partecipare per altre cose. Ma volentieri. A noi piace. Va bene. Grazie Elvise. Grazie Elvise. Ci vediamo. Alla prossima. Alla prossima. Un salutone. Ti dico l'estate vola via, ti dico finisce l'ultima alchimia, siamo angeli diversi in questa assurda periferia, il tempo così malato che consuma tanta energia, presto ferma un solo istante e l'autunno è arrivato già, tra fiamme scintillanti che oltrepassano la realtà. Resto immobile, ma io vedo te che oltrepassa in me l'invisibile, ed è un
nostra alchimia. L'aria si fa pesante, mentre il vento si solleva già, tra bagliori accecanti, il vortice ci travolgerà. Resto immobile, ma io vedo te, che oltrepassa in me l'impossibile, ed è voilà la mia folle età, in questa realtà invisibile. Je reste immobile, pourtant je te vois, l'impossible qui l'emporte sur moi. Ed è voilà la mia folle età, in questa realtà invisibile. Arewa Giulia D'Alessandro che ci ha mandato il video proprio questa sera e noi subito l'abbiamo inserito, il suo ultimo pezzo e, e quindi con la nostra mongolfiere siamo scesi fino al tacco, no al tacco, alla punta d'Italia e abbiamo oltrepassato anche lo stretto e siamo col nostro ospite Daniele Daiacqua in Sicilia. Buonasera Daniele. Ah, aspetta, il microfono era giù, adesso è acceso. Allora, con Daniele parliamo del ponte sullo stretto. Allora, da quanto tempo è che avete questa mannaia del ponte? Ecco, guardi, io l'altro giorno ne parlavo qua in una riunione, la prima volta che mi sono interessato, sono intervenuto contro il ponte, è stato nel 1989, quando si incominciava, diciamo, a definire il primo progetto che poi sarebbe stato presentato nel 1992. E allora abbiamo fatto un'iniziativa un po' così ironica con Legambiente, abbiamo fatto uno striscione con scritto, di fronte allo stretto ci siamo messi con scritto acque non pontabili. E siccome ancora non se ne parlava, tutti dicevano ma perché le acque non sono potabili? Ho detto no, potabili, pontabili, nel senso che non vogliamo che si faccia un ponte nel nostro splendido stretto. Quindi da allora poi diciamo stati varie vicissitudini, il vero e proprio movimento poi è partito nel 2002 quando concretamente, quando c'era il governo Berlusconi, si è passata alla fase esecutiva del progetto, quindi alla gara, e da allora ad oggi abbiamo fatto 23 cortei di protesta, raccogliendo nella somma di tutti questi cortei oltre 100.000 persone, che è un dato enorme per una zona un po' sonnolente, diciamo così, in cui i movimenti sociali sono un po' sopiti, non ci sono mai occasioni di grandi proteste, manifestazioni, eccetera. Questa da oltre 20 anni coinvolge tantissima gente. Ecco. Quello che ci ha interessato, ovviamente dal ponte, è questa notizia che abbiamo letto su tutti i giornali, che i comitati No Ponte sono stati condannati a pagare 340.000 euro alla società Stretto SPA. Raccontaci un po' questa storia, un po' che ha dell'incredibile. Sì, noi ovviamente stiamo usando tutte le armi lecite ovviamente possibili per poterci opporre all'opera, quindi oltre alle manifestazioni, convegni, eccetera, abbiamo anche intrapreso alcune azioni legali. Una di queste è questa dell'azione inibitoria, che è simile alla class action praticamente, allora, che sono state proprio pensate nel nostro ordinamento, similmente insomma ad altre realtà europee o internazionali, per aiutare proprio i cittadini, i piccoli cittadini, insomma i cittadini più deboli, a contrapporsi magari a poteri forti. In genere nasce nell'area della consumeristica, i consumatori contro le grandi multinazionali, come vediamo spesso negli Stati Uniti, e anche in Europa questa modalità è stata utilizzata. E noi l'abbiamo utilizzata, credo, per la prima volta in Italia
questa azione contro il ponte sullo Stretto. Chiedevamo semplicemente al Tribunale delle Imprese di Roma, perché la società insomma ha sede lì, di inibire, quindi di bloccare tutta la procedura finora seguita del ponte, perché ritenevamo, che i nostri avvocati riteniamo che sia viziata da varie illegittimità, anche aspetti costituzionali, insomma incostituzionali, come abbiamo dimostrato, cercato di dimostrare. E quindi chiedevamo o di sospendere tutta la procedura oppure di porre la questione di costituzionalità alla Corte. E abbiamo fatto questa prima udienza, che è stata poi rinviata all'8 novembre circa, e dopodiché noi eravamo consapevoli ovviamente che potevamo perdere il giudizio, quindi ci eravamo fatti i conticini, abbiamo firmato in 104, ma non perché non potevamo essere di più, ma perché volevamo arrivare a questa cifra di 100, che erano proprio gli strette persone qui nella zona tra le due coste, Messina e Villa San Giovanni, e ci eravamo fatti, diciamo, i conti per, al limite possiamo perdere 50.000 euro di spese legali, visto che la controparte ha mobilitato degli esperti, insomma, dei principi del foro, e siamo arrivati a questa sentenza in cui abbiamo superato la questione, sì, è competente il tribunale, mentre la controparte diceva non è competente il tribunale delle imprese. Ci ha dato ragione, sì, avete fatto bene, potete usare l'azione inibitoria, tutta una serie di cose. Alla fine ha detto però è prematura questa vostra azione perché il progetto ancora esecutivo non c'è, quindi non c'è niente da sospendere, per cui soccombete, pagate le spese di soccombenza. Ma mai potevamo pensare che le spese di soccombenza di base, le spese legali, sono state liquidate in 248.000 euro, più altri costi, insomma, legati ad altre penalità, insomma, che sono previste. Quindi la cifra che è arrivata è 348.000 euro, cioè che veramente ci ha massacrato, ed è, diciamo, è un brutto segnale. Anzi, le associazioni di consumatori nazionali si sono pure mobilitate dicendo è un brutto segnale che arriva anche alle associazioni di consumatori, perché a questo punto chiunque ci pensa 2, 3, 10 volte prima di avviare un'azione contro un colosso che mi vorrebbe anche chiedere i danni d'immagine, eccetera, eccetera, e quindi io questa azione l'ho persa praticamente, la forza anche di questa azione l'ha persa. Per questo dico, siccome molti di questi 104 anche sono pensionato, gente che vive del proprio stipendio, e alcuni hanno firmato in 2 o 3 nella propria famiglia, e abbiamo chiesto aiuto, diciamo, e così, anzi vi ringrazio per questa occasione che ci date. Abbiamo lanciato questo detto, insomma, crowdfunding, questa raccolta fondi fino al 30 giugno, perché al 30 giugno ne abbiamo fatto ricorso. Non vorremmo che finisse come la vecchia trasmissione si chiamava lascia o raddoppia, nel senso che otteniamo il risultato, ci raddoppiano pure la cifra, speriamo di no, e quindi abbiamo chiesto appunto di aiutarci fino a quella data, e poi magari vi do, ecco, i dettagli di come è possibile da casa chiunque contribuisca. Io ho messo il link che lo potete, se andate su YouTube, sotto qua la nostra finestra che vedete c'è il link, si chiama la piattaforma, esatto, c'è il link che va direttamente su questa immagine che adesso ho messo in onda, dove appunto si può versare in vari modi, carte di credito, PayPal, eccetera, eccetera. Sì, esatto. Anzi, oggi, nei prossimi giorni faremo una giornata di mobilitazione nazionale, sempre sui social, un raccolta fondi day, diciamo così, per rinunciare, per spiegare anche le ragioni, perché non è tanto solo coprire le spese, che già ovviamente sembra una gran cosa. Vogliamo chiedere, ecco, un sostegno a questa lotta, che non è contro il progresso come qualcuno la vuole far passare. Ci chiamano cavernicoli gli oppositori qua del ponte, ma dei sostenitori del ponte, ma è anzi un modo per rilanciare il nostro territorio e salvaguardarlo. Noi infatti citiamo sempre l'articolo 9, ci si è tanto battuto per modificare l'articolo 9 della Costituzione, introducendo la tutela dell'ambiente, la biodiversità, degli ecosistemi, e poi si fa un'opera che va contro gli ecosistemi e la biodiversità, che qui è molto ricca, tant'è infatti che attualmente tutto è fermo, perché l'Unione Europea deve dire la sua su questo, perché il ponte è in violazione a direttive europee. Ora io vado a ruota, poi interrompimi tu se vuoi. No, ecco, la direttiva europea che si chiama l'Habitat, direttiva Uccelli, che entrambe hanno messo nella zona dello Stretto 2 grandi ZPS, zona a protezione speciale,
proprio per gli habitat prioritari ambientali, per la particolarità. Qui per esempio è un passaggio, uno dei passaggi più importanti al mondo di uccelli migratori, esatto. E non parliamo di poche centinaia, qua parliamo di milioni di esemplari che attraversano lo stretto e che gli stessi progettisti dicono che non possono evitare che molti di questi uccelli, la percentuale poi alla fine è molto larga, mi pare che l'ultimo dato era dal 14 al 40%, possono collidere, quindi sbattere con il ponte. Quindi stiamo parlando, considerando che siamo milioni di uccelli che passano, stiamo parlando di centinaia di migliaia di esemplari che in una delle rotte principali al mondo che possono sbattere, e in questi casi che si fa? Si devono pensare delle opere di compensazione, no? Delle compensazioni, e qui l'Europa vuole che siano compensazioni insomma, che hanno un peso, no? Importanti. Ora io non voglio denigrare il lavoro certo di esperti che ci sono anche dall'altra parte del ponte, però se vi dico che una di queste compensazioni consiste nella sterilizzazione dei gatti, e uno dice ma che c'entra dei gatti? Perché hanno valutato che, visto che ne muoiono tanti attraversando lo stretto, sbattendo con il ponte, proviamo a salvare allora come compensazione gli uccelli che si posano nelle isole siciliane e che vengono aggrediti, il che in parte è vero, dai gatti. Allora, sterilizzando i gatti, riduciamo i gatti e quindi aumentiamo gli uccelli che si salvano e che attraversano. Io credo che sembra una barzelletta, questa fatta poi potrebbe ridere, ma invece c'è più da piangere che da ridere. C'è da piangere, infatti, anche perché poi i rapaci non è che si fermano e vengono ammazzati, sono per altri tipi di pasteriformi, insomma, che sono in effetti diciamo oggetto di preda, no? dei gatti. Però dico, arrivare, oppure qui per esempio, non so se conoscete la zona, noi abbiamo 2 laghi e siccome il ponte passa in mezzo ai 2 laghi ed è stato dimostrato ovviamente che incide negativamente sull'equilibrio dei 2 laghi, come compensazione hanno pensato di fare un terzo lago, e farlo proprio alla punta di Capopeloro, che è una zona che veramente, se uno conosce i luoghi, sotto il ex pilone dell'Enel, assurda, anche perché non dicono neanche nel dettaglio come fare questo, che scavano, come entra l'acqua, cioè siamo all'assurdo. Per questo noi abbiamo cercato anche di portare la questione a livello internazionale, siamo andati pure con vario sacrificio a Bruxelles 2 mesi fa per illustrare ai deputati europei e quindi per chiedere alla Commissione europea di non dare questa autorizzazione, perché violare una cosa del genere, un patrimonio dell'umanità come lo stretto, significa che anche l'Europa nega se stessa. Dopo aver apposto giustamente dei vincoli nella zona, sarebbe assurdo che consenta, no, che ci sia questa violazione. Dopodiché lo stretto poi salvaguardato non basta, c'è il problema dei trasporti. Ci sono proposte alternative che consistono nel potenziare i traghetti, nel renderlo meno inquinanti, nel facilitare il passaggio dei treni con vari altri sistemi, per cui insomma le alternative ci sono, ma hanno preferito l'opera così, diciamo l'opera di regime, no? La grande opera, certo, che rischia poi di non completarsi mai, tra l'altro, ecco, sono tanti aspetti tecnici. Noi abbiamo sottolineato soprattutto, mi vedete, sì? Sì, ti vediamo. Ecco, mi è cambiato la visuale. Noi abbiamo sottolineato soprattutto gli aspetti ambientali, ma ci sono tanti aspetti tecnici. Qui c'è un ingegnere che abita proprio a Capopeloro, che è insomma conosciuto all'Aeronazionale, che ha posto i problemi dei cavi, un problema che non è stato mai chiarito fino in fondo, perché il ponte sullo stretto, anche qui ci sono tanti ponti, ma il ponte sullo stretto sarebbe il ponte più lungo a campata unica, perché i 2 pilastri che dovrebbero sorgere, alti 400 metri, anche questo è un record, sono sulla terraferma, quindi si scavalca lo stretto che è lungo in quel punto 3.300 metri, quindi 3 km e 3, è l'unico posto al mondo in cui ci sarebbe un ponte così lungo. Quello più lungo attualmente, con il passaggio pure del treno, è 1.900 metri, quindi noi qua stiamo arrivando a 3.300, quindi non c'è neanche un paragone, no? Non c'è un termine di paragone con altri. E uno dei punti deboli è proprio i cavi, pensati per tenere questo enorme pachiderma, che secondo appunto questo tecnico, che non ha avuto risposte, ripeto, adeguate, sostiene che non reggerebbero, come l'hanno scritto loro, il progetto non reggerebbe una cosa del genere. Quindi, per dire, uno degli aspetti tecnici. Ma noi, anche se dovessero risolvere pure i problemi tecnici,
e l'impatto ambientale devastante che ha sul territorio un'opera di questo genere, perché tra l'altro poi si pensa che ci sia solo un cantiere qui a Capopeloro e un cantiere a Villa San Giovanni. In realtà i cantieri sarebbero 43. Praticamente Messina, che poi tra l'altro una città molto lunga sulla costa, vedrebbe cantieri da Capopeloro per 18 chilometri fino a Messina Sud, dove dovrebbe sorgere la nuova stazione ferroviaria. E poi dall'altro lato della Calabria un'altra decina di cantieri, e poi nei comuni vicini sono una decina i comuni interessati. Quindi l'opera, quando noi la sentiamo, anzi vi ringrazio di questa occasione che mi date per parlarne, quando si parla del ponte tutti pensano, o diciamo così, superficialmente pensano, vabbè, si mette una struttura là, si fa un cantiere, fanno i 2 pilastri e buonanotte. E invece qua stiamo parlando di 40 chilometri di svincoli ferroviari ed autostradali di cui non abbiamo bisogno, perché abbiamo bisogno di ferrovie, di autostrade in altra zona, non giusto là, quindi con gallerie lunghissime, decine di chilometri, con problemi di costruzione enormi. Scusa, Visto dicevi? che abbiamo bisogno di ferrovie in altre zone, no? La cosa surreale agli occhi di noi che sappiamo molto poco, non abitiamo lì, eccetera, però quello che si sa è che non sono particolarmente efficienti i treni di trasporto su rotaia né in Calabria né in Sicilia, quindi c'è sto ponte meraviglioso che collega però, dove tu vai velocissimo col treno, fai 3 chilometri velocissimo, ma per arrivarci e per ripartire da questo ponte invece non vai velocissimo, mi pare di aver capito. Esatto. Fai la lepre sul ponte e poi la tartaruga a terra. Per esempio per le ferrovie quasi credo la percentuale sia dell'80% è monorotaia. Cioè, ci sono calcoli pazzeschi per andare da Trapani, quindi la costa occidentale, a Siracusa, costa orientale, di circa 13 km, di 13 ore. Ha fatto una volta la missione Le Iene, hanno preso il treno quando c'era il sole, diciamo, a Marsala, e per arrivare dall'altra parte sono arrivata a notte fonda. Perché? Perché ovviamente non c'è un passaggio diretto, bisogna scendere, fare cambi, cioè, quindi noi ecco, bisogna potenziare diciamo, le linee a rete nella Sicilia per muoverci meglio nella Sicilia e nella Calabria, piuttosto che fare un'opera che non serve. Tra l'altro anche questo, un altro aspetto, si pensa così, siete vicini alla Calabria, in 3 minuti siete dall'altra parte, e invece no, le coste si allontanano, perché il ponte sorge a Messina Nord, i traghetti sono a Messina Centro, col traghetto da Messina Centro a Villa sono 20 minuti, proprio 20 minuti di orologio. Stranamente è una delle poche cose puntuali che ci sono alle nostre parti. 20 minuti, partenza precisa, arrivo perfetto. Per andare da Messina Centro, invece in Calabria con la macchina, bisogna andare a Messina Nord, quindi a Capopeloro, e sono già 25 minuti, mezz'oretta. Poi bisogna attraversare il ponte, poi bisogna scendere a Svincolo e poi bisogna scendere a Villa. Se poi si volesse andare a Reggio sono altri 10 km in più da fare. Quindi le due sponde si allontanano. I pendolari dello stretto, che sono 4-5 mila al giorno, non lo prenderebbero neanche il ponte, perché non conviene, si allontanano. Quindi dice, siamo in una serie di assurdità. Diciamo, poi porta lavoro, ma il tanto lavoro che ci potrebbe essere con altro tipo di opere, il potenziamento dei trasporti, delle linee, le opere contro il dissesto idrogeologico. Noi poi abbiamo avuto la disgrazia nel 2009 di un dissesto che ha portato alla morte di 37 persone a Giampilieri. Cioè, ci sono tante cose, l'acqua. Ora io non voglio fare i lamentosi, però il problema dell'acqua è un problema enorme. L'altro giorno sono venuti, e siccome lo sentiamo molto, l'altro giorno sono venuti in consiglio comunale 2 tecnici della Stretto di Messina per spiegare che l'acqua non l'avrebbero toccata di Messina, avrebbero preso dei pozzi in provincia di Messina, senza dire che quei pozzi in provincia di Messina sono stati individuati per dare l'acqua proprio a Messina in più nei momenti di crisi. Quindi ci prendono l'acqua per una durata di 6, 7, 8 anni, chissà quanto durerà proprio il cantiere, proprio in una città che non ha acqua, e soprattutto in estate. Noi la nostra acqua, anzi nel circondario di Messina acqua non ce n'è, ne abbiamo pochissima, siamo costretti a prenderla a Catania, dalle falde dell'Etna. Quindi abbiamo un acquedotto lungo almeno una 70ina di chilometri, che ogni tanto tra l'altro per qualche frana eccetera si blocca e l'acqua non arriva più, quindi dobbiamo prendere l'acqua da lì. E quando, come è capitato quest'estate, abbiamo avuto siccità
e quindi l'Etna non ha dato acqua a sufficienza, siamo rimasti con pochissima acqua, abbiamo dovuto fare i turni dell'acqua, in alcune zone non è arrivato completamente, e in queste condizioni ci vogliono fare un'opera che si prende la poca acqua che abbiamo, veramente siamo proprio, ecco, nell'assurdo più totale. Va bene, Daniele, ascolta, ne avremo ancora da parlare, ma ti richiameremo ancora perché ci sono anche delle uguaglianze col Mose qua fatto a Venezia. Mi ricordano le varie cose col Mose Grandi opere. che doveva durare 4 anni, è andato avanti 12 anni. Va Compagni bene, di sventura. esatto. E anche qui con la valutazione di incidenza negativa perché sul ZPS, Anche noi eccetera, abbiamo eccetera. Esatto. Va bene, Daniele, in bocca al lupo, cerchiamo anche noi di collaborare per quello che possiamo per dargli una mano. Ricordo ci la date raccolta conforto. fondi. La raccolta fondi, lo vedete, trovate il link sotto qui allo schermo di YouTube, c'è il link e vi collegate subito direttamente. Grazie mille Daniele, alla Grazie ancora per il prossima. vostro sostegno. Grazie. Grazie. Ciao, ciao. Grazie. Un'altra luna è sorta già nel cielo, un altro inverno sta passando e tutto quanto se ne va così all'improvviso, come i tuoi occhi e il tuo sorriso stanco. Vorrei chiedere se puoi cantarmi un'ultima canzone, di quelle che io non canterei mai, ma ormai sei andato via. Eppure la notte ti immagino ancora con me, persi a Venezia, Venezia di sera, quando l'acqua diventa scura. Dammi la mano che ho tanta paura. Svegliami ora, anima gentile, e levami il sonno dal cuore. Dimmi che ancora, se voglio, possiamo ballare in mezzo a Venezia, Venezia di sera, quando l'acqua diventa scura e le luci lontane di Porto Marghera somigliano a fiori in un campo quando è primavera. Da dietro a San Marco a parlare per ore, mi hai detto non stringere troppo che hai in mano il mio cuore. Eppure la notte ti immagino ancora con me. Di sera Sandro Barosi con noi e adesso torniamo a casa nostra e parliamo di un'altra opera che la vogliono fare ma che non serve a niente. Con noi Fabio Rossignoli. Ciao Fabio. Ciao, ciao a tutti, buonasera. Buonasera. Allora Fabio è responsabile dei 5 Stelle del Veneto Orientale che da sempre stanno lottando, stanno discutendo, fanno vedere di quanto l'autostrada del mare, questo pezzo dalla 4 a Jesolo, non serve assolutamente a nulla, no? Raccontaci un po' la storia. Ne avevamo già Allora. parlato anche tempo fa,
Però si sta andando avanti. Sì, allora in realtà per il momento si è fermato e adesso vedremo anche il perché. Faccio una veloce descrizione. Allora, per chi non conosce, quindi di cosa stiamo parlando? Chi ha parlato prima di me parlava di un'opera inutile come il ponte, perché? Perché magari potrebbe accelerare la traversata, ma poi si trova l'imbuto dall'altra parte perché le infrastrutture in Sicilia sono non adeguate a quello che dovrebbe essere uno stato civile. In realtà nell'autostrada del mare succede indicativamente la stessa cosa, ovvero vogliono fare un'autostrada a pagamento, aggiungo, dal casello di Meolo, non so, adesso io non so se parlo a persone che sanno di cosa si sta parlando oppure io faccio finta che nessuno conosca niente, quindi il, Nessuno conosce niente. il casello di Meolo fino alla rotonda Fro di Jesolo, che è quella dove c'è l'Ipertosano, tanto per capirci. Fino a Jesolo, un po' prima di Jesolo. Sì, Jesolo Paese. Esatto. Sono 19 chilometri, molti dei quali verrebbero costruiti sulla strada già esistente, quindi su una strada che i contribuenti hanno già pagato con le tasse in sostanza. Alcuni chilometri verrebbero costruiti ex novo attraverso le campagne, quindi anche qui parliamo di espropri e di diciamo taglio di campagne e taglio di territori che adesso sono campi e che quindi secondo noi dovrebbero restare così. Allora, qual è la nostra visione? Noi non diciamo, perché ci dicono tutti, voi siete quelli del no, siete quelli del no. No, noi non diciamo no a prescindere a quest'opera, però vorremmo essere sicuri che serva, perché se non serve è inutile buttare via dei soldi e distruggere un territorio e anche ovviamente tanto altro. Allora, quello che sosteniamo noi da tempo è sistemiamo prima la viabilità locale, perché è inutile fare una strada di 19 km e poi stare fermi mezz'ora al casello di uscita alla rotonda, perché lì si formano gli imbuti, sia con l'autostrada che senza autostrada, cambia ben poco. Allora, mettiamo a posto prima la viabilità locale, quindi la bretella verso est che va in piazza Torino e tutta la parte verso Cavallino Treporti, dopodiché valutiamo, facciamo delle altre rilevazioni, analisi di traffico e capiamo se potrebbe servire o no l'autostrada. Noi siamo convinti che non serva, fermo restando il fatto che le code in alcune giornate critiche si formeranno sempre, non è che l'autostrada risolva o non farla risolva. Ci sono delle giornate che sono top traffico e lì c'è poco da fare. Non si può, come sosteniamo noi, iniziare una strada dal tetto. E questo è il primo, diciamo, la prima obiezione che noi facciamo. Ascolta, perché non, oltre ai vari comitati, al gruppo vostro, ci sono anche i sindaci, da quanto ho capito, no? Il sindaco di Meulo che non è tanto contento di questa autostrada. Sì, ci sono dei sindaci che hanno fatto dei ricorsi perché oltre a non essere contenti per le ripercussioni, all'inizio, come era nato il progetto, prevedeva che i costi accessori, quindi tutto ciò che era intorno all'autostrada, andassero a carico dei comuni. Al che già i comuni poveri non è che navigano nell'oro. Per fare un'opera che, ripeto, a nostro avviso non serve, e buttare via dei soldi, distruggere un territorio e bla bla bla, io ne ho dei punti, me li ero segnati, ma noi siamo andati a consegnare una raccolta di firme, una petizione che abbiamo fatto nei nostri banchetti il 16 dicembre, abbiamo consegnato in regione, abbiamo consegnato 653 firme, ma stiamo proseguendo con la raccolta firme. In questa conferenza stampa in regione dove abbiamo consegnato le firme è stata fatta appunto una conferenza stampa dove sono stati elencati tutte le criticità relative a quest'opera e anche alcuni sindaci hanno fatto le loro rimostranze relativamente appunto
all'inutilità di quest'opera e soprattutto ai costi che andrebbero a loro carico. Fatto sta che adesso si è fermato tutto, sembrerebbe, perché i costi accessori dopo la protesta non sarebbero più in carico ai comuni, ma è stato chiesto all'azienda appaltatrice, quindi a SIS, che è la stessa azienda che ha costruito la Pedemontana Veneta, di farsi carico dei costi accessori. A quel punto lì si è fermato tutto perché stanno rifacendo i conti per capire se la cosa gli conviene o meno. Tutto ciò, e poi finisco, se avete delle altre domande sono qua, fatto con il sistema del project financing, che è lo stesso sistema che è stato usato nella Pedemontana Veneta, anche se dicono che è diverso questo project da quello della Pedemontana. Vabbè, io non sono un esperto di finanza, però un po' mi fa pensare sta cosa. Loro dicono che è diverso, direi staremo a vedere, però il problema è a monte, non facciamola, punto, fine. Vediamo prima di sistemare la viabilità a Jesolo. Io ho una domanda. Allora, quando si decide di realizzare un'opera, di progettare un'opera, si parte da un'analisi dei bisogni. Allora, qui che periodo hanno preso in esame il weekend del 2 giugno? Perché, voglio dire, il weekend del 2 giugno sappiamo tutti che alcune zone del Veneto sono impercorribili, no? Allora, se tu vuoi avere strade sufficienti per poter correre come i matti nel weekend del 2 giugno, devi traforare tutto. Non lo so. Nel weekend del 2 giugno ci saranno code sempre, puoi fare l'autostrada finché vuoi, ma quando arrivi a Jesolo ci saranno code. Poi teniamo sempre presente che la gente sempre di più vuole arrivare in parte all'ombrellone e parcheggiare la macchina. Noi la vediamo in modo diverso. Sarebbe opportuno forse, visto che dobbiamo pensare a un nuovo sistema di viabilità, non pensare a domani mattina per prendere 4 voti, ma magari pensare a cosa succederà fra 30 anni. 10 anni fa, se ci avessero detto che ci sono delle macchine che guidano da sole senza autista, avremmo detto ma siamo fuori di testa, ma va. Ecco, fra 10 anni, fra 20 anni, probabilmente non serviranno forse più le strade, forse ci saranno delle rotaie, forse ci sarà qualcos'altro che potrà sostituire quello che saranno le automobili. Allora cominciamo a pensare in questo senso, non continuiamo a costruire strade, perché costruire strade vuol dire portare più macchine ancora. Stiamo dicendo di lasciarle fuori, di utilizzarle meno, e invece costruiamo più strade. Tanto più che c'è un paradosso in corso. La regione, e quindi quando parlo di regione intendo questa amministrazione, sta portando avanti un progetto che si chiama MAAS4, che vuol dire Mobility as a Service, che prevede, come si dice, è un progetto per la sperimentazione di mezzi alternativi. È quello che ho appena detto io adesso. Allora mi chiedo, tu Regione stai portando avanti un progetto di studio per utilizzare mezzi alternativi e poi mi costruisci un'autostrada da 19 chilometri distruggendo un ambiente, distruggendo anche delle attività commerciali che ci sono lungo il tragitto, perché io ho sempre presente il Fadalto, per quanto possa essere utile e bella quell'autostrada, quei piloni che attraversano il Fadalto. Provate a fare la strada normale, ristoranti chiusi, alberghi chiusi, negozi inesistenti, la desolazione totale. Non dico che diventerà così, però. E poi mi chiedo, non risolve il problema, ma la gente che non vuole pagare, oppure che esce da 90, banalmente, perché tanti stranieri escono a 90, mica escono a Mestre, escono o a Treviso, escono a 90. Da 90 arrivano alla rotonda di Caposile, mancano 5 km a Jesolo, prendono l'autostrada per immutiliarsi a Casello o faranno le stradine secondarie andando a intasare tutta la viabilità ordinaria che non ha il supporto per appunto supportare, scusatemi la ripetizione, tutto questo tipo di traffico. Cioè ce ne sono decine di criticità. Io quel giorno che ho fatto la conferenza stampa, poi c'è anche un video nella nostra pagina social del Veneto Orientale, volete, ci sono più video in realtà, ne abbiamo fatto uno che dura un po' di minuti, dove abbiamo fatto anche delle riprese col drone, eccetera. La chiusura è, ma
per 19 km di strada vale la pena di fare tutto sto casino per risparmiare 5-10 minuti? Uno. E la domanda finale è: ma allora perché si vuole fare per forza quest'opera? Poi vengono tutti i dubbi. E dopo i malpensanti hanno delle idee, ma I malpensanti. Però se pensi troppo male ti becchi una querela e poi devi pagare 300.000 euro come... Esatto, avete paura di questo? Di Eh, questa 48. possibilità che... Dobbiamo stare molto attenti. no. E insomma, va bene, questa autostrada del mare non la volete, e niente, tutti quanti dicono di no. Poi la cosa bella è che forse si risparmiano 5 minuti, ma poi quando si arriva alla famosa rotonda siamo ancora più imbottigliati di prima, forse, non so, vabbè. Sì, non cambia niente. Quei per 5 cui- minuti che hai guadagnato li riperdi di nuovo là. insomma. Tra l'altro mi sembra di aver capito che poi c'è anche il limite 90, neanche 110 o 130, quindi non puoi neanche andare... Adesso questa è una cosa che mi riservo di verificare, ma mi sembra che sia così. Perciò, voglio dire, di cosa parliamo? Parliamo di uno spreco di soldi che però non porta a niente. Facciamo prima la viabilità a Jesolo e a Cavallino Treporti, poi vediamo, riparliamone. Sì, grazie. Certo. Posso fare una domanda semplice? Sì, Se sì. posso. C'è qualcuno che ha studiato questi flussi, voglio dire, di macchine? Perché alla fine è una storia di flussi. Sì, ci sono degli studi, io non li ho visti, ripeto, non sono neanche un urbanista, perciò non li ho visti. So che sono stati fatti degli incontri, ho anche partecipato tra il pubblico, sia a San Donà di Piave che a Musile, mi sembra, per presentare con tanto di architetti e urbanisti questa cosa. Ovviamente gli studi dei flussi che hanno fatto la regione dimostrerebbero che bisogna farla assolutamente, perché cavolo, si arriva volando con l'autostrada del mare. In realtà provate ad andare a fare quel pezzo di strada e vi rendete conto che insomma anche se guadagnassi 10 minuti, ma forse quei soldi è meglio spenderli in qualche altro modo. Avremo più necessità nel nostro territorio, come anche in Sicilia avrebbero più necessità di altre cose che non del ponte. Elvisa, per ritornare ai flussi, io mi ricordo qua su un progetto del Porticciolo a Punta Sabbioni avevano calcolato i flussi, ma quanti pescherecci può servire? Allora sono venuti fuori 350 pescherecci. Dopo vai a vedere, avevano calcolato come peschereccio anche un barchino da pesca, quindi è sempre un po'... Sì, Anche poi, i numeri non sono così oggettivi come sembra. sì, Esatto. poi dicono che i residenti non pagheranno, che sì, anche nella pedemontana dovevano esserci tutti i bonus, i benefit e quant'altro. Poi quando i conti non torneranno, se non torneranno, alla fine i bonus andranno a farsi benedire e alla fine paga, come si dice qua, tanto siamo tutti veneti, mi sembra, paga Pantaon, no? Ma i bonus comunque qualcuno se li prende lo stesso, sta tranquillo. Ma no, aspetta che poi non so i 300.000 euro da pagare. Bravissima. Sì. Sì, attenzione. Va bene, Fabio, ascolta, grazie mille, ci risentiremo ancora. Intanto adesso metto per concludere quella canzoncina che avete fatto, che è molto carina, Autostrada Mare. L'intelligenza artificiale fa Eh, miracoli. Esatto, visto che prima si parlava di intelligenza artificiale, ci ascoltiamo questa canzone fatta da voi e ci salutiamo. D'accordo, grazie mille. Scusa Gianluigi, ringrazio il nostro referente per i social, che è Gianmarco. Gianmarco Buratto, che è un ragazzo che ci sta dando una grossa mano in questa gestione. Nelle nostre pagine, ripeto, Veneto Orientale, Movimento 5 Stelle, ci sono anche i video con le canzoni e tutto il resto. Esatto. Grazie mille. Ciao, Grazie, grazie a voi. buonasera. Ascoltatevi la canzoncina che è molto molto carina. Corre sull'acqua senza pietà, l'autostrada del mare che nulla ci dà. Promesse di gloria cadute nel vuoto, è solo un miraggio che ci lascia il chiodo.
trame e asfalto sul nostro blu. La gente protesta ma nessuno fa più. Un sogno venduto, confermato inganno, mentre il nostro futuro fonda piano. Autostrada del mare, fantasma che va, sprechi milioni senza realtà. Per chi è questa danza tra onda e follia, non certo per chi vive di questa poesia. Le barche guardano il cemento arrivare, strappano. Non penso quindi tu sei, questo mi conquista. L'artista non sono io, sono il suo fumista. Son santo, mi illumino. Ho tanto di stigmate. Segnai de penna benur, sono Don Giovanni, rivesto quello che vuoi, son l'attaccapanni. Poi penso che t'amo, no anzi, che strazio. Che ozio nella tournée, di mai più tornare. Nell'intronata routine del cantar leggero, l'amore sul serio. E scrivi che non esisto qua giù, che sono l'inganno. Sinceramente non tu, sinceramente non tu. Qui Don Giovanni, ma tu dimmi chi ti paga. Bene, Don Giovanni di Sandri abbiamo ascoltato, adesso ritorniamo, parliamo ancora di scienza ormai. Oggi siamo a una puntata tutta dedicata alla scienza e con noi c'è Valentina Bergamo. Ciao Valentina! Buonasera, buonasera. Buonasera Valentina. Allora, con Valentina parliamo dei PFAS, dei PFAS, com'è che si dice? Allora, tecnicamente io sento parlare di PFAS, in realtà sarebbero anche femminile, quindi le PFAS, perché sono le sostanze per e polifluoroalchiliche. Quindi in teoria il nome ufficiale è un nome femminile, però tutti lo chiamano PFAS, anche se si chiamerebbero le PFAS. Allora, Che le PFAS appunto le abbiamo conosciute nell'acqua, ne avevamo anche parlato col movimento delle mamme di Vicenza sull'acqua, però da uno studio, da uno studio fatto da te e pochi ce ne sono ancora in giro, sembra che queste PFAS siano anche nell'aria.
Sì, esatto. Infatti con la ricerca che ho fatto in collaborazione con un'azienda, l'azienda SESA a Monselice, siamo riusciti a rilevare queste sostanze nel particolato atmosferico, quindi nelle polveri che si trasportano per lunghissimi chilometri. E infatti dai pochi studi che abbiamo utilizzato ovviamente per riuscire ad analizzare queste sostanze, abbiamo visto che, questi composti vengono anche emessi in atmosfera dai camini di produzione di diverse aziende. Cioè sappiamo che questi sono dei composti praticamente costituiti da carbonio principalmente. Sono delle lunghe catene di carbonio che sono legate al fluoro e questo gli conferisce un'ottima resistenza termica e chimica. Per questo sono molecole, ampiamente utilizzate nell'industria per la sintesi di plastiche, materiali tessili, soprattutto anche tutti quei materiali, antincendio, schiume antincendio, vestiti per i pompieri, sono ampiamente ricchi di queste sostanze perché sono super resistenti. E il problema è proprio questo, che essendo super resistenti sono super permanenti nell'ambiente e se sono stati notati solamente nell'acqua inizialmente, adesso abbiamo visto che in realtà con i campioni atmosferici sono presenti e quindi vuol dire che anche comunque tutti i sistemi di non solo emissione ma anche di abbattimento, ma pensiamo agli inceneritori, in realtà non riescono a distruggerli. Infatti questo è nel senso, rappresenta un grosso problema. Perché? Perché, innanzitutto non c'è una normativa, un controllo a riguardo, quindi non esistono, dal punto di vista legislativo dei limiti di emissione di tali sostanze. Adesso abbiamo visto che hanno iniziato a mettere dei limiti per le acque, però per le emissioni in atmosfera c'è la libera emissione. E soprattutto è un problema perché queste sostanze che viaggiano sono state anche trovate in regioni estremamente remote, tipo il Polo Nord. Succede che poi queste sostanze ricadono dall'atmosfera, prima o poi cadono con le piogge, per esempio, e quindi alimentano di nuovo l'inquinamento di suolo, l'inquinamento di acqua, sono un vettore importante che è venuto fuori adesso comunque essere un contributo importante di inquinamento. Sono stati trovati anche all'interno del corpo umano, no? Nel sangue, Esatto, queste PFAS. esatto. Il problema è che non sono solo persistenti nell'ambiente, quindi appunto rimangono nei suoli, eccetera, ma noi li assimiliamo e entrano nel nostro corpo proprio perché hanno anche una struttura molecolare molto simile a, per esempio, gli acidi grassi, ai lipidi, sono molto simili, quindi loro riescono a entrare nelle membrane cellulari e provocano diversi effetti avversi. Alcuni sono certi, come appunto molti fenomeni di cancerogenicità, ma anche fenomeni di infertilità. Altri effetti invece sono magari correlati o comunque non ancora del tutto noti. Però certamente li assimiliamo e l'atmosfera è un pool di assimilazione importante. Allora, avete fatto questo studio Sì. con una differenza anche, no, di stagionalità, no? Mi Sì, sembra. cioè allora dalle analisi statistiche siamo riusciti diciamo, a individuare anche dei comportamenti particolari di queste molecole, nel senso questi composti sono estremamente vari, ce ne sono tantissimi, prima se ne conoscevano 20, adesso siamo più di 1100 mi pare di PFAS classificati dagli americani, che sono stati loro i primi a rilevarli e a capire che erano dei contaminanti. Siamo riusciti ad analizzarne 33, che è un numero altissimo per la ricerca bibliografica, in quanto non ci sono altri studi che sono riusciti a determinare 33 PFAS con un metodo analitico che sia valido. E ne siamo riusciti ad analizzare 33 e di questi abbiamo visto che alcuni erano presenti anche a concentrazioni abbastanza elevate. Alcuni si comportavano in maniera differente dall'estate all'inverno, o meglio, avevamo dei campioni estivi che erano molto più ricchi e influenzati
da alcuni PFAS rispetto ad altri. E questo ancora non abbiamo una spiegazione chiarissima, nel senso che sì, magari in diverse stagioni dell'anno vengono anche emessi PFAS diversi in base magari alle attività industriali. Per esempio, noi abbiamo ipotizzato, poi non l'ho potuto diciamo dire perché da un punto di vista scientifico non può essere constatato, ecco. Però pensiamo comunque che d'inverno con le caldaie o magari la combustione delle biomasse ci sono alcuni tipi di PFAS che sono quelli del gruppo dei solfonati, quindi ricchi di zolfo. Mentre invece d'estate abbiamo l'altro gruppo che è quello dei carbosilici, cioè un'altra classe di composti. Questa differenza di stagione che abbiamo notato utilizzando dei test statistici che non sono stati utilizzati nei pochi studi riscontrati, ha appunto messo in evidenza questi comportamenti diversi, ma non è detto che sia dato solamente dall'emissione antropica differente. Potrebbe essere anche proprio un'interazione di questi composti che hanno con le caratteristiche meteorologiche di quella stagione, cioè magari d'estate con le temperature più elevate, con certe condizioni, alcuni PFAS riescono a viaggiare, possiamo definire così, di più per diversi chilometri e a restare, diciamo, attaccati a queste particelle di polvere. Però sono tutte ipotesi che ancora non si sa, ancora la scienza non è arrivata a dare una spiegazione chiara perché non si conosce benissimo come si comportano queste sostanze in atmosfera. Si sa che ci sono, si sa che alcune reazioni sicuramente avvengono di trasformazione che riescono a trasportarsi, ma ancora non è del tutto noto su come si comportino. Queste particelle di polvere siamo al PM10, PM... Esatto, è il che misurazione abbiamo? Allora, noi abbiamo misurato il PM10 e il PM2,5 e sappiamo che ci sono altre polveri partendo dal PM1 al PM5, ci sono diversi, questo è dato dal diametro della polvere, ecco. Abbiamo riscontrato questo fenomeno principalmente nel PM2,5, che è la polvere più fina rispetto al PM10. Allora anche qua ci sono diversi, cioè abbiamo ottenuto un'ipotesi nel senso che magari con il PM2,5, che è una particella di polvere fina, piccola, quindi anche più reattiva possiamo definire, magari appunto in diverse condizioni stagionali può reagire in maniere differenti a causa di temperature e umidità diverse, mentre la polvere del PM10 è una polvere molto più grossolana, più grossa, più inerte, quindi magari non abbiamo riscontrato questa grande differenza di ripartizione, abbiamo trovato tutti i PFAS di tutte diverse famiglie, possiamo definire, quindi pensiamo sia dovuto appunto alla dinamicità del tipo di polvere, ma è solamente un'ipotesi, bisognerebbe fare molti più studi ovviamente. Per la ricerca di queste polveri c'è bisogno di una centralina specifica oppure... Sì, cioè nel senso... Perché allora, qui... ce ne sono poche per fare delle analisi un po' nelle varie zone. In sé lo strumento sì, non è facile da reperire, ma non è uno strumento nel senso impossibile da trovare. Perché il campionatore, noi abbiamo usato un campionatore sequenziale dove metti dentro il filtro, lui aspira l'aria e ti cattura la polvere sostanzialmente. Quindi lo strumento c'è. Il problema è il metodo poi analitico da usare, perché è anche lo strumento poi che ti rileva queste sostanze, se ci vogliono degli strumenti non indifferenti. Il fatto che esistono pochi studi in merito, non esiste alcun tipo di metodo ufficiale, cioè l'EPA, le certificazioni ISO, non c'è niente, non hanno scritto niente perché appunto ancora non si conosce bene la materia. Il fatto che non esiste un metodo analitico ufficiale fa sì che appunto non è tanto facile poi analizzarli, cioè tu magari hai lo strumento, ti prendi il tuo filtro e poi dici ok, adesso come faccio, come analizzo, cosa uso? Noi per esempio abbiamo preso un metodo di analisi per i suoli,
L'abbiamo riadattato, abbiamo modificato alcuni step, abbiamo detto: ma sai che c'è, questo potrebbe essere adatto, lo modifichiamo un po' per i filtri e vediamo cosa viene fuori. Ovviamente per vedere se è valido devi, per prassi diciamo, devi studiare diversi test statistici, devi valutare la sensibilità, l'incertezza, diversi parametri che abbiamo fatto ovviamente e che sono andati, nel senso, hanno dato degli ottimi risultati. Però è quella lo step più critico, non tanto lo strumento iniziale, ma dopo l'analisi vera e propria. Cioè, ricordo, mi ha risvegliato dei ricordi su una tesi scienze ambientali che avevo letto e parlava del tributil stagno. Il tributil stagno era utilizzato per una vernice antivegetativa per gli scaffi delle barche e quindi lo dico perché mi sembra proprio evidentemente questo metodo scientifico è generalizzato, si procede sempre a questo modo e lì cosa succede? Mettono il tributo di stagno, le alghe non si appiccicano allo scafo della nave, la nave è contenta, l'armatore è contento, tutti sono contenti. Succede che in Francia, in una baia della Francia, di certi molluschi sostanzialmente che venivano pescati e mangiati non si poteva più far la pesca perché si scoprì che incredibilmente nascevano soltanto dei molluschi molto piccoli, adesso non ricordo se con caratteristiche maschili o femminili, in ogni caso lo stagno si legava al resto delle molecole e causava problemi genetici a queste conchiglie. È stato subito identificato, vista l'evidenza del problema, la presenza del tributil stagno che è stato ovviamente inserito nell'elenco delle sostanze velenose. È sempre così, all'inizio non c'è e poi scopri che fa male. È che per PFAS mi sembra che sia veramente tanto tempo che se ne parla e manca forse il danno evidente come fu allora per questo danno a sti molluschi che fu manifesto, e il fatto forse anche che l'utilizzo del tributil stagno in questa circostanza era anche nelle pellicole che si mettono sopra i cibi, no? Per incartare le bistecche, le cose, quella plastica, non voglio dire marche, se no 300.000 euro mi arriva in cammino, però quelle pellicole di plastica che si mettono, anche loro avevano sostanze simili e appunto lo stagno è un facile sostituto. Evidentemente qua succede col fluoro. Sì, sì. No, ma allora il fatto che probabilmente di questo caso di cui mi stai parlando, nel senso prende sicuramente una vastità di molecole inferiore, cioè uno dei problemi principali è che le PFAS sono tantissime e si stanno scoprendo sempre di più nuove forme molecolari di queste sostanze e quindi è anche difficile collocarle poi in un effetto avverso specifico. Poi possiamo anche dire che è molto probabile che gli effetti avversi verranno come posso dire, visti, possiamo dire, in un tempo un po' più futuro. Cioè adesso sono state trovate nelle acque, bene o male, sono state fatte delle analisi in alcune persone che si sono offerte volontarie per la verifica e si stanno facendo degli studi di correlazione. Causa-effetto, appunto per alcuni effetti avversi si è quasi certi, ma ancora è troppo presto perché ci vogliono diversi anni per definire una causa e un effetto. Si definisce una correlazione sicuramente, ma la causa e l'effetto ci vuole ancora tempo. Poi sicuramente adesso in realtà iniziano anche ad alimentare delle campagne, possiamo dire PFAS free. Infatti in azienda, quando ho fatto il tirocinio per la ricerca, il mio capo mi ha portato queste vaschette per l'uso alimentare con scritto in grande PFAS free, quindi che non utilizzano plastica eccetera eccetera con i PFAS. Quindi secondo me è ancora un po' lento questo fenomeno di cambiamento, magari di comunicazione, ma Poi deve essere fatto. Poi c'è anche sta maledizione per i pompieri, poveretti, cioè esci dall'amianto e ti metti questo, e anche questo, voglio dire,
Certo, perché sono comunque sostanze che sono state tanto utilizzate negli anni 50 e 60, ma perché sono perfettamente, cioè hanno delle prestazioni incredibili da un punto di vista puramente ingegneristico e chimico, cioè sono delle sostanze perfette per l'antincendio, eccetera, solo che adesso, come è stato fatto per le diossine, stessa cosa, come per i PCB, stessa cosa, la Silent Spring, se pensiamo, avviene la scoperta dei contaminanti avviene sempre dopo. Adesso siamo con i PFAS. Rossella? No, sì, allora mi veniva in mente, sì, è vero, sono usati in tantissime cose. Pensate alla delizia di tutti i pasticceri, no? La bellissima carta da forno che ci aiuta tantissimo, o le padelle antiaderenti, così. No, mi è venuto in mente che però quando abbiamo ospitato delle rappresentanti delle mamme no PFAS, che sono state delle pioniere in questo, nel denunciare i danni, in alcuni paesi che sono proprio intorno, vicino alla Miteni, che era sta azienda iperinquinante, e lì sono stati rilevati problemi oggettivi, riscontrati proprio. Certamente lì le concentrazioni probabilmente erano altissime e proprio l'acqua del rubinetto era già Piena. di per sé molto contaminata, quindi Sì, e il problema poi, o meglio dove bisogna lavorare è non solo appunto capire bene gli effetti, d'accordo, ma porre una regolamentazione. Il fatto che adesso nelle emissioni atmosferiche non esistono limiti, fa sì che magari molte aziende comunque bruciano fanghi o percolati che sanno benissimo essere contaminati da inquinanti organici, non solo PFAS, appunto anche diossine, PCB, eccetera, e dicono, le bruciamo tutto a posto. Non c'è la normativa. Tanto non c'è una normativa, magari sono anche inconsapevoli del fatto che in realtà i PFAS resistono agli inceneritori, cioè l'inceneritore lavora sugli 800-1000 gradi. Sono andata a una convention a Padova insieme all'azienda SESA di ricercatori sui PFAS che hanno provato ad abbatterli con l'incenerimento, sono dovuti arrivare a 1300-1400 gradi a fiamma diretta per riuscire a distruggerli. Quindi il fatto che non ci sono delle limitazioni in atmosfera fa sì che magari molte aziende optano per l'opzione dell'inceneritore o comunque della combustione senza porsi il problema di una regolamentazione. quindi insomma magari è più facile, perché sono parecchi anni ormai che ci pensiamo, individuare e cercare almeno di limitare i PFAS nell'acqua, ma nell'aria siamo al punto zero, insomma. Esatto, non volevo essere pessimista, chiudere con questa, però siamo diciamo agli inizi, ecco, della ricerca nei PFAS nell'aria, più che altro per presentare un limite emissivo, dire guarda tu puoi emettere fino a tot, ok, ma tu per darmi questo limite cosa hai fatto? Hai usato un metodo ufficiale? Sì, ma c'è il metodo ufficiale adesso? No. Quello è il tassello che manca. No, certo, sì, è un percorso. E noi abbiamo provato ad effettuare un metodo analitico, abbiamo detto guardate, noi abbiamo provato a fare così, i risultati sono questi, abbiamo avuto degli ottimi risultati, ma ovviamente una ricerca sola non può creare la legge, ecco, deve essere anche pubblicata in rivista, condivisa, e fatta da altri laboratori per essere ufficiale, quindi insomma il processo è lungo. Però grazie che avete intanto lanciato, no, l'idea. Questo lavoro è stato fatto in azienda, ma è stato c'è anche dietro l'università? Sì, allora l'azienda è un'azienda privata, ma comunque è affiliata con l'università, nel senso che molti step della ricerca magari vengono fatti direttamente in campus, perché il campus possiede magari degli strumenti specifici, Le cappe. o comunque il campus fornisce anche l'organico, quindi gli studenti, tirocinanti, insomma il progetto è stato fatto con l'azienda, ma sotto tutta la supervisione dell'Ateneo, ecco. E scienze ambientali?
Sì, scienze ambientali, la magistrale e il curricula monitoraggio e risanamento ambientale, perché scienze ambientali poi in magistrale si divide in 3 corsi diversi. Io ho scelto questo che rispecchia appieno la ricerca che ho fatto. A Venezia. A Mestre, sì. Sì. E c'è ancora il professor Pavoni? Sì, E non lui? ce l'ho avuto io in corso, però sì, era del vecchio ordinamento e io non Sono l'ho vecchio avuto. anch'io. No, lo conosco di fama, però era del vecchio ordinamento, quindi io ero quella del nuovo e non l'ho avuto come professore, ho avuto un altro, però lo conosco, so chi è. E si occupava anche, sì, appunto, si occupava anche lui dell'inquinamento. Va bene. Bello comunque il risanamento, ecco, dai, chiudiamo con ottimismo. Non solo monitoraggio, ma poi viene il risanamento, va bene. Esatto. Sì, no, ma le tecniche ci saranno, ci sono già studi sull'utilizzo di piante per fare la fitodepurazione di questi PFAS. Ci sono delle piante che sono in grado di assorbirli e depurarli, diciamo. Quindi no, ci sono progressi. Subito si sono messi a cercare delle soluzioni. Quindi si arriverà anche a questo. Bravi. Una domanda. Sì. Io c'è una roba, hai detto che sono circa 4.700, un numero di questo tipo, no? Sì. Sono tutti gravi uguali, tra virgolette, oppure No. c'è qualche indice di gravità, diciamo? No, aspetta, non ho capito la domanda. Sono tutti uguali? Intendi non di struttura? No, di problematiche che vanno a creare fondamentalmente. Allora, tecnicamente sì, perché questo è dato dalla struttura molecolare, cioè strutture più piccole, quindi i PFAS, quelli a catena medio-corta, cioè PFOA, PFOS, che sono quelli che hanno circa 7-8 atomi di carbonio, in realtà sono quelli più pericolosi, perché hanno la struttura molto simile a quella delle DNA. membrane cellulari. Quindi in realtà sì, hanno una differenza di pericolosità, possiamo dire, per la struttura molecolare. Però io non mi sono specializzata nello studiare questo aspetto, più che altro perché io mi sono occupata del monitoraggio in sé, della ricerca in sé. Però su questo sicuramente la struttura molecolare fa la differenza. Va bene, Valentina, grazie mille. Grazie a voi. Ti lasciamo e se hai altre novità sai benissimo dove Certo, siamo. va benissimo. Grazie a Ciao, voi. grazie, ciao. Grazie. Davvero credi che non lo capisco? Non posso chiederti di aspettarmi nello stesso posto, ancora nello stesso posto. Davvero pensi che non ci arrivo? Che sei stufa di avermi vicino e poi vedermi sparire? Ma lo vuoi capire? Non capisco più niente, dentro la mia testa nessuno mi sente, ma tu sei pazza, mi ripeti. Ora ti dico cosa penso io. Dietro una scelta ci sono infiniti stati d'umore. Ma cosa vuoi per colazione? Non mi aspettavi qui nella tua stanza, non sono i chilometri a determinare la nostra distanza, ma è la mia decadenza. Non capisco più niente, dentro la mia testa nessuno mi sente, ma tu sei pazza, mi ripeti. Non c'è più spazio per amare, lasciami in pace per favore, ma non lo vedi che non sto più in piedi.
capisco più niente. Dentro la mia testa nessuno mi sente. Ma tu sei pazzo, mi ripeti. Non c'è più spazio per amare. Lasciami in pace per favore. Ma non lo vedi che non sto più in piedi. Di Alice Caronna qui con noi e ormai abbiamo finito i nostri ospiti, ma Rossella, noi abbiamo sempre il messaggio in bottiglia di Sami che ci ha inviato questa notte, no? È stata una sorpresa, devo dire, perché io ieri gli avevo chiesto, siccome in questo periodo si parla molto poco di Gaza, sembrava tutto risolto in pratica, gli avevo chiesto di dirci un po' se la gente sta cominciando a ricostruire le case, se arrivano i famosi camion, così, e la risposta è stata quella che adesso sentiamo, insomma, perché poi l'abbiamo sentito anche nei notiziari stamattina, e sono ripresi in modo molto pesante i bombardamenti e così. Ho sentito oltre 400 vittime. sì, ho sentito voci molto critiche anche da qualche media straniero. Vabbè, non sappiamo più tanto cosa dire, insomma. Va bene, allora sentiamoci il messaggio di Sami Abi Omar da È stata Gaza. notte molto difficile, sono cominciati i bombardamenti, sono alle 2:10, hanno cominciato a bombardarsi per tutta la striscia di Gaza, ovunque hanno bombardato, non hanno lasciato nessun posto. Finora, in queste, praticamente dalle 2 notti finora, in queste 6 ore, sono più di 342 morti, altri migliaia di feriti, hanno bombardato ovunque, soprattutto la fascia più morti sono i donne e i bambini, hanno bombardato tutte case, tende, tutto quanto. L'ospedale non ce la fa più a raccogliere, praticamente a dare un'assistenza a questi feriti o poi quelli morti, un casino, dappertutto. Finora ci sono ancora continui i bombardamenti, non si sa cosa si fa, non hanno chiesto a nessuno di evacuare niente, ma hanno cominciato all'improvviso a bombardare ovunque. Ecco qua, il microfono è acceso, eccoci qua, ecco, ovviamente l'abbiamo sentito un po' così. È una situazione molto drammatica e anche della quale veramente non si vede soluzione a questo punto. Vabbè, è sconcertante, nel senso che da un lato c'è un esercito e dall'altro c'è una popolazione civile e le bombe se le prendono soprattutto i civili nelle tende. E vedremo come andrà a finire. Va bene. Sì, va bene così per dire va Tragico. bene perché siamo alla fine del programma. È difficile anche, no, commentare. Sì. Penso sì, non si vedono molte prospettive in questo momento. Se non finire di radere al suolo quel poco che è rimasto in piedi, insomma. Avete ascoltato il giro del mondo Quindi in va 80 bene, giorni. diciamo, ecco, noi cerchiamo di mantenere comunque i contatti nei limiti del possibile e niente. Grazie a tutti per averci ascoltati. Ci sentiamo martedì prossimo. Buonasera, Ciao a buonanotte. tutti. Ciao. Ciao.